arancine, una squisita ricetta meridionale a base di riso. Prima cosa, burro e cipolla. Un bel pezzo di burro, cipolla tritata. Lasciamo appassire la cipolla. Riso, tipologia vialone nano o semifino. Il vialone nano è il più grande esponente della categoria semifino. Tostiamo il riso. Facciamo assorbire al riso tutto il grasso. Mettiamo l'acqua in ebollizione e come la pasta il riso va trattato. Nel frattempo io direi di scottare i piselli. Li scottiamo leggermente. Uniamo del buon ragù di carne ai piselli. Ragù molto asciutto, quindi poca salsa. Io sto sempre con l'orecchio pronto a sentire quello che accade qui nel riso. Quindi giriamo sempre, aggiungiamo se serve dell'altra acqua o dell'altro brodo vegetale. Questo è pronto e farà parte della nostra farcia dei nostri arancini. Qui prepariamo adesso l'altro componente, l'altro ingrediente della nostra farcia, che è il caciocavallo. Dobbiamo fare dei dadini, quindi dobbiamo togliere la buccia del nostro caciocavallo. Ecco, questo può bastare. E dobbiamo formare dei piccoli dadini. Eccoli qui. I nostri ingredienti per farcire i nostri arancini sono pronti. Eccoli qui. Proseguiamo col nostro riso. Zafferano. Questo ha 3/4 di cottura del riso. All'incirca sono 2 bustine. Lo metto all'interno del nostro riso. Sciacquo un pochino con dell'acqua calda il recipiente, così recuperiamo il tutto. Non rimane che aspettare che si asciughi un pochino il riso e si cuocia ancora di più. Parmigiano. Il riso deve avere questa consistenza, guardate, deve essere asciutto. Assaggiate, se va bene, di sale. Leggermente salato va. Deve essere al dente. Parmigiano. Spengiamo tutto e adesso facciamo la nostra mantecatura.
Ecco qui. 2 le alternative, un piano d'appoggio in marmo o se no prendiamo una teglia, la imburriamo leggermente e mettiamo il nostro riso. Lo stendiamo, così si raffredda prima. E adesso dobbiamo avere un pochino di pazienza per farlo raffreddare. Ora il nostro riso è freddo. Adesso devo fare delle piccole porzioni dove ricavare le nostre arancine. Ecco, così. Quindi faccio dei quadrati, li sollevo, li metto sulla mia mano, le farò leggermente più piccole, dovranno servire per un aperitivo. Quindi, carne ben asciutta con piselli, vedete? Il dadino di caciocavallo e adesso provo a chiudere. Poi adagiamo leggermente nella farina. Guardate, così. Ne facciamo un altro. Piano piano, così. Il caciocavallo. Ne mettiamo soltanto uno di dadino. Poi chiudiamo piano piano. Così, con calma. Compattiamo bene, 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 stringiamo. Però con la giusta forza. Né troppa e né poca. Ecco qui. Li giriamo nella farina. Ecco qui. Con una forchetta ci aiutiamo a fare questo lavoro. Li buttiamo nel pangrattato. Facciamo aderire bene il tutto. Le altre. Facciamo aderire bene il pangrattato, mi raccomando. Questa crosta che poi diventerà croccante. Due. Iniziamo a friggere. 170-175 gradi. Li adagiamo così. Eccoli qua. Stupendi. Ne mettiamo altri 2. Sempre con lo stesso metodo. E poi li rotoliamo, così non rimane la forma che prendono appena si adagiano sul fondo della casseruola. Abbondante olio, pronti, belli, colorati. Eccoci qui. Ecco qui. Le nostre arancine sono pronte. Buon appetito.